Sulla barca del mio amico di gioventù Federico. Stiamo percorrendo il fiume Oglio nel tratto di confine tra la provincia di Brescia e la provincia di Cremona. Siamo in territorio cremonese e alle nostre spalle potete osservare il piccolo ma grazioso agglomerato di Bina Nuova, la citata Bina nella traccia numero 7 del CD Infiniti Contrasti, L'Ambulina. Si tratta di un brano fortemente autobiografico e per la prima volta mi sono cimentato in una interpretazione completamente dialettale. Si tratta di un tuffo nei ricordi, per certi versi struggente e per altro velatamente malinconico, smorzato dal calzante ritornello in rima che associa l'ambulina, cioè il piccolo pesce di fiume facile e divertente da pescare, con la Bina. Scrivere questo brano è stato per me sfogliare un album di ricordi, osservare immagini tanto ingiallite dal tempo quanto tremendamente nitide ai miei occhi e associarle ai sapori, alle sensazioni e alle emozioni che solo il cuore, se potesse parlare, sarebbe in grado di descrivere. Il fiume con il suo consueto scorrere lento, che solo osservarlo ti dava una sensazione di pace e serenità, e la gioia di pescare l'ambulina, piccolo esemplare di pesce femmina, correre a casa e cucinarlo con una bella polentina e un'insalatina dell'orto, i grignos in dialetto cremonese. E allora, quant'ambulina goccia pata la Bina, quant'ambulina goccia pata la Bina, quant'ambulina goccia pata la Bina.